No, io no. Mi scusi, ti vedete. No, è fiume. Dai, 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 via le mani da lì. E così non salire, ti fa male l'amore. Basta? Dai, amore. Ecco io, sì. Ryan! No, questo vuole salire fino a su. No, no, no. Scendi, dai, che ti fai vivi. Dai, pronti? Partenza? Ok. No, mamma. Come no? Sì, sì, Ryan. No, no, no. Sì, sì. Ti fai male. Dai. Vai a correre chi vive veloce, vai. Pronti? Partenza? No, non salire più. Amore. Ehi, con l'amore. Guarda, Ryan. Guarda l'amore. Andiamo, andiamo. L'abbiamo trovata. Wow. Prendilo. Dai, vieni. Wow, quanto amore. Sì. Prendilo, prendilo, prendilo. Yummy. Mmm, dolce. Questo è molto dolce. Yeah, yeah. Ryan, vieni. Ryan. Tu puoi, tu puoi, tu puoi. dai si rompi dai dai scendi si rompi vuoi assaggiare eh? e adesso non vuoi assaggiare le more? no? padrone, padrone, padrone guarda, è arrivato il padrone guarda, è arrivato il padrone guarda guarda